Passi distante dal quadro del mondo. È il posto che mi ha segnato Dio fin dall'inizio. Il meglio della vita non l'ho cercato chissà dove. L'ho scoperto a portata di mano, dentro e intorno a me, nascosto nelle pieghe dell'esistenza, piccole baie appartate come l'Eden di Costa dei Fiori. A volte è così semplice star bene che è questione solo di un gesto. Fare clic su un pulsante, spegnere radio e televisione, alzare lo sguardo e vedere il cielo. Questo mattino è fresco e pulito. Tutto è stato lavato e rigenerato dall'acqua come in un battesimo di resurrezione universale. I colori sono smaglianti per la gioia degli occhi. I contorni netti, i dettagli descritti fino a grande distanza per saziare la mente. Il cielo è di un azzurro intenso, molto luminoso, per la pace dell'anima. La luce è protagonista. C'è luce ovunque, luce spirituale, luce infinita. Luce nel cielo e luce sull'acqua, luce sulla mia pelle calda di sole e luce riverberata dal bianco del ponte della nave. Luce sulla scia turbinosa e spumeggiante delle eliche e sugli enormi cumuli che risplendono alti sul mio capo in forme astratte. Sono qui non so da quanto tempo, 2, forse 3 ore, e non sto facendo proprio niente. Proprio niente. E sto bene. Non leggo, non ascolto musica, non parlo. Soprattutto non faccio progetti. Nemmeno penso. Contemplo. Vivo. Sono qui al presente. Quassù c'è aria. È la brezza marina che l'avanzare della nave rende flusso costante che libera la mente, evocando l'astrazione dell'eternità. Questo mare stupendo spalanca al desiderio infinite speranze su strade aperte a giro d'orizzonte. Sfilano in religiosa processione le isole, contemplate in distanza nel loro mistero. Isole che rendono abitato e familiare questo mare che ci porta lontano. La nave va, il vento ci accarezza, il sole brilla alto nel cielo sempre più libero di candide nuvole alla deriva. Tutto è così perfetto. Thank you.
sdraiato sulla sponda del mare, guardo gli scogli, tocco la sabbia, scavo col piede la ghiaia che borda la riva, dove miliardi e miliardi di tessere, dei colori più vari, inventano mosaici che non si ripeteranno mai e che registrano l'impronta di un passo. I miei passi verso Itaca a sera. Mi figuro come d'essere giunto alle soglie del paradiso e di dover fare solo gli ultimi passi per entrare nell'eternità beata. E allora do forza alla voga e cadenzo il ritmo. Tengo il tempo, destra e sinistra, uno, due, con entusiasmo, con allegria, e filo dritto senza mai voltarmi indietro. E il mio presente è acqua, cielo e luce. Quando ho raggiunto il punto di non ritorno dall'uomo vecchio, mi sdraio e sto lì quieto, ad occhi chiusi, e aspetto, sereno. Verrà il giorno in cui saprò trovare la formula di questa astratta felicità, la sua esatta metafora come corpo incarnato. E allora dipingerò bellissimi quadri illuminati, profumati, pieni di estate. Quel giorno farò il mio ingresso nel paradiso dei pittori. Ok. If I had a song that I could sing for you. I'd sing a song. Make you feel this way. Sunshine on my shoulders makes me happy. Sunshine in my eyes can make me cry. On the water looks so lovely. Sunshine almost always.